I mandali non stop all'assalto del centro sportivo di Bellizia Irpino. La struttura dotata di un campo di calcio a 5 e di un parco giochi, realizzata da comune mai inaugurata negli anni, è stata aggredita dal degrado e devastata dai balordi. Incivili che dopo aver forzato i cancelli hanno trafugato tutto quello che potevano dal centro di via Fontana. Come vedete dalle immagini, sono stati distrutti arredi e impianti nello spogliatoio, sladicati gli estintori dalle pareti, fatti a pezzi le porte, portati via persino maniglie e fontanini. Lo scempio compiuto dai vandali, incorniciato da montagne di rifiuti, soprattutto accumuli di bottiglie di birra lasciate quasi come trofeo sul posto. Uno stato di degrado, quello che ha messo fuori gioco il campetto sportivo e il parco, che rappresenta un pericolo per i ragazzi, che nonostante tutto accedono a ciò che è rimasto del tappeto verde. Poco distante c'è lo scheletro di un albero messo in ginocchio dal vento, finito su un cavo elettrico. Una situazione di pericolo, segnalata alle autorità, alle forze dell'ordine e dagli abitanti, e più volte in agonia, anche in questo caso da anni, il campo di bocce. Un impianto abbandonato dal degrado, sopporto dai baci ai rifiuti, dove resistono all'incuria tavoli di ping pong e bersagli di tiro a segno, ormai in disuso. Un altro spazio, un altro polmone di sport e ossigeno, finiti nell'archivio delle opere incompiute o comunque lasciate morire. La comunità di Bellizzi-Ilpino, patria di un'azzezza conosciuta in tutto il mondo, dove la passione del calcio, anche grazie all'impegno della squadra locale e della società, è un patrimonio inestimabile da tutelare, merita un giorno, speriamolo lontano, di poter contare sulla disponibilità di strutture e impianti comunali capaci di alimentare i sentimenti per lo sport, piedi fuga anche da strade in salita, prateriene e sociali. E' il nostro pensiero, anche stavolta, a Don Mim, a cui doveva essere dedicato il campetto di calcio, e a Cessereventre, Vangelo e Poesia, pastore delle anime e principe dei versi della Real, con Trada Bellezze.